No, io voglio una spiegazione. Io voglio una spiegazione. Ma è mai possibile che a me mi stanno succedendo meglio disgrazie? Io non posso campare più, guarda, non posso campare più. Ma perché proprio con me, tu figli, proprio con me? Con me che venga una famiglia religiosissima? Io tengo a mia zia che organizzava i pellegrinaggi per padre e figlio. E che tu mi fai questo a me, mi fa? No, io già avevo una spiegazione. Io a casa non me ne vado se non hai una spiegazione. Uè. No, mica stavo gridando che... No, ho alzato un po' la voce, ma data la lontananza, forse chi si sta facendo qualche altra cosa. Sì, ho chiamato che... ho chiamato, volevo sapere com'è su fatti, che a me mi stanno succedendo disgrazie a presto, guarda. Io non posso campare più. Io bestemmiavo. No, guarda, ti sbagli che... Non ho mai bestemmiato. E quando è che oggi bestemmiato? Mi ricordo. Sì, mi ricordo. No, non sono stati. Mi ricordo, ma non sono stati. No, è stato l'amico mio, guarda. Stavamo tutti e due, E lo so, tu stai in ogni luogo, ma si vede che si vede spalle e non ne visto. Ma no, non sono stati. Ma ti giuro, non sono stati. No, è stato lui, guarda. E chi lo tiene stupizio ogni tanto che si mette. Dice la zitta pure, stai zitto che chi lo so figlio con me. No, è stato lui, guarda. E mettiamo pure che fosse stati, niente di meno tutte scatene che questa maniera. Io non posso campare più, guarda. Sì, ma tu in fondo sai quando ti stimo, no? Vengo a messa tutte le domeniche. Ogni domenica sto in chiesa. Vabbè, aiuto a prendere un film sporco, ma oggigiorno i film sono tutti quanti così. Non hai visto però che appena sono uscito dal cinema, 2000 lire a chilo povero. 2000 lire a un povero, mi pare a me che... Aggi disubbidito a mio padre. Chi non mio padre? Però tu mi controlli allora, scusa. Non lo so, mi sta in quello proprio. Sì, ma guarda un poco pure all'altro, ci piace. Pare che ce l'hai proprio con me, su fatto. Sì, ma guarda pure all'altro, non guardare solo a me. Sì, ma in fondo nessuno è perfetto, ognuno tiene le cose. Non lo so, tu sei perfettissimo. A parte il fatto che tu pure hai fatto i sbagli tuoi, Secondo te l'ippopotamo è bello? Le combinate che la maniera, l'ippopotamo, la lascia stare. Ma ti pare bello che chi la sta sempre dall'acqua e che la maniera combinata? No, pure l'elefante. Sì, l'elefante l'ha già sentito proprio, che si lamentava. Si lamentava, non lo so. No, diceva, guarda a me come mi ha combinato. Ecco, il fatto che ci ha messo quella cosa annanzi all'elefante. Sì, ma perché ci ha messo quella cosa annanzi all'elefante? Su fatto che su... Ben fatto. Volevo fare serpente, volevo fare. Fai fatto prima gli esperimenti a parte, scusa. Ma no, per piacere. Ma è logico. Ma se tu ossessioni nell'elefante, vuoi fare serpente, ti viene l'elefante con il serpente qua, no? No, si fanno a parte, sì. No, tu tenevi l'eternità, anzi, con calma, e facevi le cose per bene. No, secondo me ho voluto fare un po' con spaccone. Non lo so, qualche scommessa tenevo, qualcosa. Ma non so cose che si fanno in da 6 anni, guarda. Ma lascia... vabbè, che sono animali. Che significa sono animali? No, che poi pure gli uomini si lamentano, Sì, l'ha già sentito proprio che si lamentavano. Dicevano però io pure hai sbagliato. E che tu non ne senti perché chi ne parlano tutti così, si lamentano. Non lo so, dicono che tu hai fatto tutte cose a favore del ricco, che il povero è destinato agli all'inferno. O il povero ha da fare per forza peccato. O fatti dei comandamenti. Non desiderare la roba d'altri. Ma passano ricco all'M-Media. Che te ne ha desiderati le me, scusa? O vuoi è sempre un nostro, no? Ma lascia stare su cose. Non desiderare la donna d'altri. Tu la conosci a mia moglie, no? No, siamo d'accordo. Siamo d'accordo che se non fatto lo mio. Sì, me lo dovevo guardare bene prima io. Siamo d'accordo? Sì. Non fornicare. Che significa non fornicare? Tu sai che io vado oggi fornicato senza sapere? No, non lo so. No, io pensavo al formicolo, guarda. Pensavo al formicolo. È venuto un periodo che camminava così, sai? Me l'ha già visto brutto, lascia stare.
Ma non lo so. Ma non lo so, io dicevo forse che si tiene particolarmente per formiche. Ma che ne sai? Sì, ma perché hai scritto non fornicare? Ma tu lo spazio lo tenevi, no? E le tavole erano grosse. Invece non fornicare scrivo non fate quelle... Cioè non fate quelle cose... Non fate quelle cose sporche, così capiamo tutto quanto però. E tu ti metti a scrivere non fornicare. Ma chi è che capisce non fornicare, scusa? È difficile. No, io sono calmo, No, io sono calmissimo. No, caso ci sono, caso stai nervosendo, sei proprio tu, E io ti vedo tutto arrabbiato, tutto... sei tutto innervosito. L'età. Lascia stare, che tu pure quando eri giovane era così, Subito ti innervosito. Come no? Che la povera guaglione, proprio si mangia una mela, ma ci succede lì e Dio, allora stiamo calmi tutti quanti. Stiamo calmi, non sì. Va bene, ma allora stiamo calmi tutti quanti, Anzi, ero venuto qua per parlarti proprio di un'altra cosa. E tu volevi parlare proprio in autofatica. Che Dio, uno sta parlando, disse sì. Sì, agita è che Dio, ma... No, è che Dio mica è una bestemmia. Ma no, la agita in 12 cose. No, io non tengo niente a... No, io sono buona così. No, me ne vado. No, io non tengo niente a me lamentare. No, sì, sono buona... Sì, me ne vado. Sì, no.